Posso? Sono venuta a parlare. Tuo padre? È venuto. È venuto, però... Però non per parlare con me. È venuto per parlare del gruppo. Tu lo conosci. Sì, bene, anche noi dovremmo cercare di capirlo, no? Ha sofferto molto. E me chi mi capisce, Amar? Mamma, guarda che se è per quello che è successo con... Sta male. Passamela, passamela. Soledad, sole, come sta la mia regina della casa? Mi manchi tanto, lo sai? E mi ha detto la mamma che sei un po' triste. Vuoi che ti canti una canzone? Ascolta, ti posso cantare una canzone che spesso canta un'amica. È un luogare al che mi... ...quando sto triste. È un luogare... ...dentro di me... ...che non c'ai visto. E me lo inventò... ...para sentir... ...que mi chiste. ...es un luogare al che me vuoi... ...quando estoy triste. Devi stare tranquilla, sole. Io sto per tornare, lo sai? Ti voglio bene. Mi fa ancora tanto male. Mi uccide. Mi manchi molto, amore mio. Molto. Ciao. Mar, sei incorreggibile, eh? Oggi con uno, domani con un altro, dopo domani con chi? Invidia? Io ottengo quello che voglio quando voglio Perdonami, Mar, mi sono lasciato andare No, no, non ti preoccupare, non importa No, no, io non mi preoccupo Ho bisogno di te Io sono qui, qui... Sì, però non come mi piacerebbe, amore mio Lo so che è stata colpa mia, che mi sono fatto influenzare da mio padre, però... Davvero, mi sei mancata molto Molto Quando, quando avrai bisogno di me, io ci sarò Te lo giuro Mar, tu... Tu pensi che... Che tra di noi possa funzionare di nuovo? Vuoi iniziare di... di nuovo? Sì Beh, bene e... Me lo dici così bruscamente, no? Di sorpresa e... Non posso vederti così, io ci sto Sei convinto? Sì Sì, proviamo Va bene, sì, proviamo Ok, bene Dai ragazzi, venite in classe! Bene Ecco forte Dai, vai Simone Dai, vai Ma io non ti voglio neanche per ballare, basta! Ma ti è sempre piaciuto ballare? Stiamo insieme allora? E... stiamo, stiamo, stiamo sicuro Forza! Hai parlato con lui? Ho parlato, sì, ho parlato Stare insieme include un bacio adesso O dopo, è meglio, no? Tendetelo in braccio! Poveretta, l'ha presa male, eh? Sì, male, male, molto male Dovremmo parlare con Tiago adesso, no? Dobbiamo, dobbiamo Quel bel che hai innamorato Mi dispiace per lui, però io ti amo, amore mio Falli così Accusciati Poi in alto Margo! Siediti sulle spalle dei ragazzi Avanti, sediti Così, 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 così Giro, giro, giro Non so a te, ma al tuo ragazzo già gli manchi Che cos'hai? Sta piangendo e... Mi sento idiota, non posso aiutarla, non posso fare nulla Mar, tu sai com'è Tefi Specialmente con te Vedrai, le passerà Non ho detto nulla, Simone Ci ho provato, te lo giuro, ma non ho potuto E inoltre... E inoltre mi ha chiesto di ricominciare Che? No, no, io non voglio Sempre la stessa storia Non ci posso credere No, no, no Ascoltami e guardami Non è quello che voglio nemmeno io Ti giuro di no Parliamogli insieme Aiutami in questo, per favore Aiutami, aiutami Io voglio ricominciare senza problemi Ok Mi aiuti Un ragazzo mi chiede di uscire E io immagino già tutto quello che seguirà